Sant'Arcangelo di Siena. Perché l'Italia del Novecento è stato molto spallottata, diciamo, abbiamo avuto tipi di governo diversi, il Regno, la Repubblica e il fascismo, abbiamo avuto 2 guerre mondiali, abbiamo avuto diverse crisi economiche, diverse boom economiche, Tangentopoli, le Brigate Rosse, quindi tutti questi avvenimenti hanno influito sulla nostra vita personale, quindi ancora di più sull'uso, sul consumo e sulla moda del bottone. Entrate pure. Non so se c'è Tangentopoli mi ricordo la moda del bottone. Bisogna lo capire proprio. Ma incredibile. Das ist die Geschichte der Knöpfe. Weißt du, jeder Knopf. So haben sie Knöpfe gemacht. Qua ci sono anche 3 bottoni con la figura di Maria Antonietta, vedete? Il primo è la miniatura sul carto sotto vetro con un certo in rame, montata su ottone con 8 zafferi bianchi e 8 rosette di metallo. Il secondo è una xilolite e il terzo di metallo. Ci sono 3 bottoni con Maria Antonietta. Dopo la rivoluzione francese, nella restaurazione, i nobili portavano i bottoni portavano i bottoni con i personaggi della rivoluzione. Quello di Maria Antonietta. Che cazzo con un bottone? Lo